E poi queste stance messe a caso Eeeh, che succede? Eeeh Veramente? Un'è che adesso arriva? Aaaaaaah! Ciao! Eeeh Grandissimo diviluuper! Che cosa ci ha sfornato quest'oggi? Oh! A volte il passato torna a bussare alla nostra porta E oggi è arrivata Slendrina dei Cellar E quindi salve a tutti ragazzi e benvenuti a Luke In questo capitolo della nipote di Granny Questo gioco è per PC però Su Android c'è anche la versione per telefono Però qua sarà la grafica più diversa Anche Slendrina più cattiva E il gioco è uccito anche dopo l'uccita di Slendrina X Dopo i 10 capitoli Quindi possiamo considerare questo capitolo Slendrina dei Cellar per PC come Undicesimo capitolo Possiamo anche dire Dove la nostra cara Monellona lì Con gli occhi tutti rossi che ha guardato Troppa TV Ci osserva E noi la sconfiggeremo come sempre Avevo fatto anche una bella serie Tanto tempo fa Nei tempi quando avevo 400 iscritti Era anche molto bella come serie Mi ero divertito anche voi In molti E allora che andiamo Cellar 1, 2, 3 Andiamo al 2 stavolta Difficoltà facile Normale o difficile Normale E andiamo Giustamente siamo con la torcia Come classico gioco horror Dobbiamo uccidere da questa porta Ma prima di tutto Dobbiamo giocare 8 libri Mi sembra giusto Oltre alle chiavi pure Che la nostra cara Slendrina Le chiavi li attacca ai muri Questa qui è più paccia dei granny Stesso DNA Appunto Eccolo qui La prima chiave E prendiamola Grafica comunque bellissima Giustamente siamo su PC Ah Uccita Eh lo so che l'uccita era a quella parte Comunque io mi chiedo Ma perché il personaggio È dovuto entrare in questa cantina Non poteva starsene a casa sua Eh no Doveva venire qui Dobbiamo trovare anche delle belle gomme Magari per la mia auto le uso Sono anche molto belle Slendrina Dobbiamo stare attenti Perché questa qui purtroppo Fa gli jumpscare E non è una cosa molto carina Beccarsi degli jumpscare Dobbiamo stare molto molto attenti Ah abbiamo usato la chiave Per questa porta Ottimo Vediamo che cosa c'è In questi strani armadietti Non c'è niente Giustamente guardate Slendrina Mi sporca il ketchup la visuale Ma dai Slendrina Sempre così Ma pulisciti le mani per favore La faccia Sempre tutta sporca Ma scusa tanto E poi queste stance Messe a cazzo Eh che succede Mamma mia che spavento Che bella faccia amica E datti una bella pulita E questo jumpscare Non c'era su telefono Quindi è un po' più pauroso Questo gioco Ma ormai noi siamo abituati L'abbiamo sconfitta Sta monellona E anche oggi La sconfiggeremo Nonostante mi beccherò Cento Mila sporcata di ketchup Ma non mi interessa Però ancora abbiamo Zero libri Quindi questo è un problema Zero libri Dopo tre minuti di registrazione Non è una cosa bella Ah ci ho parlato troppo presto Mi sono gufato E ho trovato un libro Sì Slendero E una monellona Eh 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 Bisogna gufare nei giochi horror Perché se si gufa Si vince Questo è il mio consiglio Bellissima questa cantina Comunque Cara monellona Tutte queste stance inutili Pure Vuote Se non c'è un bel niente Qui è chiusa Mi serve una bella chiave Che magari mi è staccata al muro E biricona Qui non serve manco la porta Non devo fare lo sforzo Di aprirla Monella Un labirinto Veramente questo posto Bisogna stare molto attenti Ah è un altro bellissimo libro Cara monelli Veramente Eh È una chiave pure Ma scommettete Che questa chiave Aprirà quella porta Che prima non si apriva Io scommetto un dollaro Veramente Quindi cara slendrina Se è veramente così Ti do un dollaro Vallo a usare molto bene Mi raccomando Vediamo dov'è la porta di prima Bisogna fare tutta sta strada Vediamo qui E te l'avevo detto slendrina Allora ti do un dollaro Vieni qua dai Anche se questa stanza è inutile Non c'è niente Quindi scordatelo un dollaro Eh Non te lo do più slendrina Se mi davi il libro magari E io non ti do più niente Monellona Andiamo a quest'altra parte Qua ci sono pure le luccele Che volano Bellissimo Veramente Non è che adesso arriva Ciao Eh Che succede Ah Mi è venuta a dare un bacino Ma grazie Anche se io non voglio i bacini da te Tu non sei la mia tipa Slendrina Mamma mia Che cosa era diventata Una cosa strana Eh Comunque abbiamo vinto un libro Sì Il terzo libro Il numero fortunato Brava Hai spaccato tu direttamente la porta Mi hai fatto un bel favore Anche non solo questa Anche l'altro Slendrina Ma poi qui dobbiamo aggiustare Ah Finalmente un altro libro Siamo a metà dell'opera Quattro su otto Forza che vinciamo Anche qua c'è qualcosa No Non c'è niente Meno male Anche Volevo un bel libro Dobbiamo aprire tutte queste porte gigante Va bene Qua ci sono scaffali E non c'è niente di sopra Ti pareva adesso c'è Lei No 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 Lo sapevo che c'eri Ormai la conosco troppo bene a questa L'abbiamo sfidata in dieci capitoli Su Granny 3 A voglia E qui devo cercare una chiave Per aprire la porta Sperando che questa chiave La trovi subito Attaccata a qualche muro Incollata Anche Ehi E sta roba Ho visto una strana creatura Qui muoversi Un cagnolino Anzi Slendrina Dog Bellissimo questo quadro Questa era Slendrina Nel primo capitolo Slendrina 1 Proprio Mamma mia Questo ha fatto paura Mamma mia Veramente Basta Non voglio I tuoi abbracci Sei brutta Slendrina Qua c'è pure Questo bell'oggetto Non posso prenderlo No Però abbiamo una chiave E con questo possiamo andare a aprire una porta Bellissima La porta che non si apriva Giustamente Questa è la logica dei giochi di Slendrina Vediamo se andiamo ad aprirla Qui Sì Un altro libro E siamo a 5 Evviva Vediamo se c'è qualcos'altro Una chiave E brava Slendrina Che se le incolla Bravissima Invece Grenny li mette Nei microondi E se li mangia pure Ecco perché ha tutti i denti rotti Oh Grenny però anche te Mi stupisce Qui non siamo andati ancora Dai che mancano solo tre libri Abbiamo una bella chiave Bellissima questa stanza Eccolo qua Libro numero 6 Vieni da me Si scommettete che da questo armadio c'è qualcosa? Eh no Stranamente no Meno male Mi aspettavo una Slendrina Monella Bello quel ketchup Brava Hai decorata alla perfecione Qui stiamo pure salendo Veramente Questa cantina è gigantesca Manca una cantina mia Avrebbe Tutto questo spazio Un altro libro Dai che ne manca uno Andiamo a vincere questo giochino E ce ne andiamo a casa A riposarci Se riusciamo a vincerlo Se non viene quella monellona Della nipote della cara Grennuccia La nostra cara nonna preferita Apriamo qua l'armadio Vuoto Almeno un vestito Però lo potevate mettere Anzi I vestiti non vi servono Dato che Indossate sempre i soliti abiti Qua c'è qualcosa Bellissima sta vasca Messa così a caso proprio Senza motivo Veramente strani i gusti di Slendrina Io sento brutti versi Che non mi convincono tanto Adesso arriva lei Slendrina non vieni Strano Qui c'è tanto vino Pure ubriachiamoci Mi raccomando Stai attenta Slendrina Che già ti vedo Un po' cattiva Un po' di camomilla Te la dovresti prendere Troppo agitata Allora che facciamo Andiamo dritti Ah qua è dove Lucita Siamo tornati Praticamente indietro Ottimo Abbiamo fatto giro Giro Tondo Quanto è bello il mondo Tranne questo posto Che è veramente brutto Che c'è una porta La posso aprire Sì Sempre questi posti giganti Slendrina ma dove sei andato In vacanza Non la vedo più A questa qui E meno male Perché mi faccio pure Queste domande Meglio che mi sto gitto E dai un libro Eccolo il libro Abbiamo trovato delle meraviglie Andiamo via Andiamo via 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 Slendrina mi ha fatto lo jumpscare E nemmeno l'avevo vista Attraverso la porta Si era buggata E allora Slendrina È stato un vero piacere Conoscerti Anche se forse Meglio di no Era meglio che tornavi Nel tuo libro Delle meraviglie Su Slendrina X La nonna ti ha liberato Quella monellona E me ne vado via Andiamo a casa A leggerci questi bellissimi libri Che è sta roba Che è Qualcuno mi stava trattenendo Eh Forse Slendrina Ok Andiamo Si abbiamo vinto ragazzi C'è pure un filmato finale Mamma mia Ha trapassato il muro pure Bellissimo E allora abbiamo completato Slendrina X Versione PC E tanti saluti nipote Della Granny Addio Quindi io direi di terminare qui questo video Abbiamo registrato 10 minuti Molto easy per noi Ormai a Slendrina Abbiamo sconfitta 100 volte Figuratevi in questo giochino Sotto in descrizione troverete il link Perché è gratis Evviva Grazie di Velooper Quindi ragazzi Io direi di terminare qui questo video Per il grande ritorno di Slendrina Mi raccomando Lasciate tanti ma tanti like E iscrivetevi al canale Attivando la campanellina Noi ci vedremo con i prossimi nuovi video Vi ringrazio per la visione Iscrivetevi sotto nei commenti Se voleste vedere altri video su PC Che ne ho tanti in mente da portare Per iniziare anche A portare nuovi contenuti horror Non solo da telefono Ma anche da PC E adesso Con la canale Slendrina Che da là sotto Ci dice ciao ciao Vi lascio ai saluti Grande saluto A Black Nail Cube Nortra Persi E Ab Adrowi Ciao a tutti amici Se volete essere salutati Nei prossimi video Dovete commentare Iscrivendo la parte del video Che più vi è piaciuta E poi Luke Salutami E ciao ragazzi Ciao a tutti amici Ciao a tutti amici Ciao a tutti amici